Amen, gloria a Dio. Dio è buono, bello lodare il Signore. E so che il Signore ha sentito la nostra lode, la nostra adorazione, perché la Bibbia dice che Lui sta cercando i veri adoratori, giusto? E noi possiamo dire come una chiesa che adora il Signore che qui Lui trova. Amen, chiesa? Amen. Qui in questa chiesa Dio trova i veri adoratori. Amen? Coloro che lo adorano in spirito e in verità. Fratelli, noi siamo al primo mese dell'anno, stiamo facendo qui in chiesa la preghiera, i primi 12 giorni siamo qui a pregare. Volevo dirvi che anche voi che non state riuscendo a venire, stiamo in preghiera anche per tutti voi, amen, fratelli? Tutti voi stiamo pregando per tutta la Chiesa, per tutta la famiglia, per tutte le famiglie, per ogni matrimonio, per ogni giovane, ogni bambino. Noi stiamo pregando qui. E domani sarà l'ultimo giorno che saremo qui a pregare, saremo qui alle 19 e credo che sarà molto bello. Perciò siete tutti invitati a venire. Quest'anno parleremo tanto di cambiamento di mente, vi ricordate? Dobbiamo cambiare la mente perché è ciò che la parola di Dio dice. Dobbiamo rinnovare la nostra mente affinché possiamo sperimentare, affinché possiamo provare quale sia la buona, la perfetta, la gradevole e perfetta volontà di Dio. Amen. Perciò questa Chiesa quest'anno camminerà su questa direzione, sui cambiamenti di mente, su lottare contro il peccato. E il Signore ha messo nel mio cuore, ho meditato tutta la settimana in questo pezzo della Bibbia che oggi vi parlerò, ci insegnando dell'incredulità, perché c'è la fede, ma c'è l'incredulità che lotta contro la fede. E la parola del Signore dice che noi non dobbiamo essere increduli, ma dobbiamo credere in Lui. E ci racconta che un uomo chiamato da Dio, perché Dio aveva già un piano per stabilire un popolo, una nazione, affinché rappresentasse il suo nome, rappresentasse la potenza di Dio, la grazia e l'amore di Dio. Allora Dio chiama Abramo, ok? Conoscete? Dio chiama Abramo e fa una promessa a lui. Prima lui dice, guarda Abramo, esci dalla tua terra, lascia indietro la tua parentela, i tuoi parenti, e vieni a una terra che io ti mostrerò. Non ha detto dove doveva andare, però ha detto, vieni che ti mostrerò una terra. E Abramo ha preso sua moglie, ha preso la moglie e qualche servi, e è andato in quella direzione che Dio aveva detto lui di andare. E Dio fa una promessa a Abramo. Vi ricordate? Dio fa una promessa a Abramo che lui sarebbe padre di nazioni, che attraverso di lui tutte le famiglie della terra sarebbero benedette. Amen? E qui si comincia una gran storia. Non abbiamo tempo di raccontarvi tutta la storia, ma il riassunto è questo, che c'è stata una promessa a un uomo di Dio e questa promessa il Signore rinnovava ogni generazione. Dopo Abramo è venuto Isacco, suo figlio, che Dio ha confermato l'alleanza con Isacco. Dopo Isacco è venuto Giacobbe, Dio ha confermato l'alleanza anche con Giacobbe e così via. Amen? Perciò c'era una promessa e una parte di questa promessa è che il Signore darebbe a loro una terra, un'eranza, una eredità. Ha mostrato a Abramo prima una terra che è la terra di Canaan e ha detto, guarda, tutta questa terra io vi do come eredità. Sarà vostra questa terra. Abramo è passato in quella terra, ha visto quella terra, è vissuto in quella terra e era una terra che il Signore aveva promesso a lui. E quella terra, fratelli, la parola di Dio dice che sgorgeva latte e miele. Sorgeva latte e miele, per dire, era una terra prospera, una terra dove tutto ciò che si pianta nasce.
ok? Perché c'era una benedizione di Dio su quel posto lì. Però non dipendeva, nel senso, Dio quando ci dà una promessa, dobbiamo anche noi fare la nostra parte. Giacobbe ha ricevuto questa promessa. Poi Giacobbe ha avuto 12 figli. E quei figli di Giacobbe erano eredi di questa terra, i suoi discendenti, perché dopo è passato più di 400 anni. Ok? Più di 400 anni affinché loro potessero ricevere questa terra come eredità. E succede che in un tempo il popolo di Israele, i figli di Giacobbe perché era il suo nome, lui, quella parte dove vivevano, è iniziato a passare un periodo di carestia, una fame, non c'era niente da mangiare. Fratelli, io sto facendo un riassunto, ok? Leggete la parola di Dio, leggete Genesi, Apocalisse, leggete Genesi, Numeri, Levitico, Esodo, leggete. E allora questa terra, tutta la terra passava questo periodo di secchezza, non c'era da mangiare. L'unico posto che aveva da mangiare era in Egitto, ok? Solo in Egitto aveva da mangiare, perché c'era lì un figlio di Giacobbe che era stato venduto dai suoi fratelli e Dio ha usato lui per rendere prospera la terra dell'Egitto, perché il Signore aveva mostrato al faraone che per 7 anni la terra avrebbe avuto fartura, avrebbe avuto tanto da mangiare, tanti semi, tanti da raccogliere. Ma dopo quei 7 anni sarebbe un tempo di secchezza, un tempo di scarsezza, di cecità. Sarebbe stato quello tempo di fame, parliamo così, un tempo di fame, un tempo dove non si trovavano da mangiare in altri luoghi. Allora Giuseppe, figlio di Giacobbe, che è stato venduto dai suoi fratelli, io vi lascio curiosi per andare a leggere, perché come ho detto vi sto dando un riassunto. Il suo padre non sapeva che lui era lì in Egitto. Per suo padre Giuseppe era morto e non sapeva di quello. Però è successo che dopo un tempo i figli di Giacobbe, di Israele, hanno dovuto andare dove? Dall'Egitto, perché loro non avevano da mangiare. Allora sono andati in Egitto per comprare da mangiare. Lì quando Giuseppe ha visto i suoi fratelli, cosa ha fatto dopo che è successo tante cose che vi lascio curiosi da andare a leggere, perché non abbiamo tempo, questa è solo un'introduzione. Cosa succede? Giuseppe, che era lì, che adesso era governatore, chiama la sua famiglia per venire ad abitare in Egitto. Allora la famiglia di Giacobbe, gli israeliti, sono andati a vivere dove? Dai chiesa. In Egitto, ok? E sono entrate lì 75 persone, di figli di Giacobbe e la sua famiglia. E poi sono diventati un popolo che non si poteva contare di quanto grande era, quel popolo lì. E qui, dopo questa parte, Dio alza Mosè va a liberare quel popolo perché dopo era già quasi 400 anni che quel popolo erano lì. Sono diventati un popolo forte e allora Faraone ha iniziato a fare di loro schiavi. Ha messo loro nella schiavitù, loro lavoravano per l'Egitto, ok? Dio, vedendo la sofferenza del suo popolo, che era Israele, alza Mosè e Aarone per andare a togliere quel popolo, liberare quel popolo dall'Egitto. Amen. Pensate che non esisteva più Giacobbe, non esisteva più Giuseppe, ok? Quella generazione era già tutto morta, non c'era più nessuno. Chi c'era lì erano i suoi figli, la nuova discendenza. Capito? Ci stiamo? E quando Mosè toglie quel popolo dall'Egitto e comincia a portare, qual è l'ordine del Signore per Mosè? Portare quel popolo a conquistare la terra che è stata promessa a chi?
Il primo uomo che Dio ha promesso la terra? Abramo. Perciò Dio disse a Mosè: guarda, prendi questo popolo e porta, perché io vi darò la terra che ho promesso ad Abramo, Isacco e Giacobbe. E Mosè così fa. Ma ricordate una cosa, le persone cominciano ad abituarsi nel paese in cui vive. Quel popolo non temevano più il Signore come quella prima generazione di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. Quelli lì erano già morti. Allora loro non temevano e non conoscevano Dio come i loro padri. E quello è stato un gran problema. E anche un'altra cosa, loro avevano una mentalità di schiavi, ok? Non di figli di Dio, non di un popolo che aveva una eredità, che dovrebbe ricevere un'eredità. No. Era una mentalità di schiavi e poi non servivano Dio come prima. E quel popolo lì esce dalla terra dell'Egitto, attraversano il Mar Rosso, conoscete la storia? Amen? Attraversano il Mar Rosso e lì si comincia una gran lotta. E vi ricordo che prima di attraversare il mare, Dio ha mandato le 10 piaghe sull'Egitto. Quello lì, fratelli, non è stato per caso. A volte le persone dicono: ma Dio è buono, perché ha fatto soffrire tanto così le persone, il faraone, tutto quanto? Ogni piaga combatteva un'entità, un spirito che loro adoravano. C'era tanta idolatria nel paese dell'Egitto. E allora lì Dio ha fatto tutti quei miracoli. Il popolo di Israele hanno visto o non hanno visto i miracoli? Vai chiesa. Il popolo di Israele hanno visto o non hanno visto i miracoli che Dio ha fatto? Hanno visto. Poi il mare è aperto davanti a loro, sì o no? Hanno attraversato a terra asciutta, giusto? Poi il mare si è rinchiuso e ha ucciso tutti gli egiziani, quelli lì esercito che andava dietro loro, perché non volevano liberare loro. Volevano tirare loro indietro e riportare dove? Alla schiavitù. Allora il mare si è rinchiuso e loro sono andati, dopo che hanno attraversato, hanno ballato, hanno glorificato Dio, perché è facile. È facile rendere grazie a Dio e lodare al Signore quando stiamo vedendo tanti miracoli, tante cose buone. Adesso loro pensavano: adesso siamo liberi, adesso siamo contenti, adesso è tutta una meraviglia. Ha durato poco. In quegli stessi giorni non c'era acqua. Non c'era acqua e loro hanno iniziato a lamentarsi. Perché Mosè ci ha portato qui? Ci ha portato qui per farci morire nel deserto. E Dio cosa fa? Ha fatto uscire acqua dalla roccia per dare acqua a loro. Poi hanno iniziato a lamentarsi perché non c'era della carne. E Dio ha mandato la carne. Dio mandava ogni loro bisogno. I loro vestiti non si rovinavano, crescevano insieme al loro corpo. Non c'era un negozio lì per comprare i vestiti o le scarpe. Non c'era. Perciò Dio ha curato quel popolo per tanti anni. Ma prima di questo, loro sono arrivati molto vicino alla terra promessa. E io vi dico che loro non sono entrati in quella terra per disobbedienza, per l'incredulità. Amen? L'incredulità. E qui è il punto in cui vorrei arrivare. Fin qui avete capito la storia, il riassunto della storia. Quel popolo che aveva una promessa, adesso erano molto vicino a ricevere quella promessa, ma hanno avuto incredulità. Leggiamo la parola di Dio in Numeri, capitolo 13. Quando questo popolo arriva vicino alla terra, Dio dà un ordine a Mosè affinché loro potessero andare a esplorare la terra, perché era una terra che era eredità loro, apparteneva a loro, attraverso una promessa che il proprio Dio aveva fatto. E nel capitolo 13 dice così, leggiamo dall'1 fino al 3. Il Signore disse a Mosè: manda degli uomini a esplorare il paese di Canaan,
che io do ai figli di Israele. Mandati un uomo per ogni tribù dei loro padri, siano tutti loro capi. E Mosè li mandò dal deserto di Paran, secondo l'ordine del Signore. Quegli uomini erano tutti capi dei figli di Israele. Amen. Lui obbedisce all'ordine del Signore e manda 12 uomini, che erano dei 12 figli di Giacobbe, ognuno era capo di una tribù, di un popolo. E Dio manda lì, pensate fratelli, loro leaderi, ok? Se uno è capo, ci sono persone che segui, sono persone che danno ascolto. E Dio mandò. E poi vorrei che tenessi in mente, il versetto 6 dice così, perché poi c'è tutti i nomi di coloro che sono andati, ma io vorrei solo questi due nomi. Per la tribù di Giuda, Caleb, figlio di Gefunne. Poi il versetto 8, per la tribù di Efraim, Oseia, figlio di Num. Questo nome Oseia poi è stato cambiato da Mosè per Giosuè. Ok? Giosuè, che vuol dire è il Signore salva. Amen? Perciò in mezzo a queste 12 persone, 12 capi che sono stati mandati a esplorare la terra, a controllare la terra, c'erano questi due uomini. Vi ricordate poi il nome, ok? Poi nel versetto 18 dello stesso capitolo dice così, Mosè parlando a loro. Mosè dà un ordine, no? Leggiamo dal 17. Mosè dunque li mandò a esplorare il paese di Canaan e disse loro, andate su di qua per il mezzogiorno, poi salirete sui monti e vedrete che paese è, che popolo lo abita, se è forte o debole, se è poco o molto numeroso. Com'è il paese che abita, se è buono o cattivo, se come sono le città dove abita, se sono degli accampamenti o dei luoghi fortificati, e com'è il terreno, se è grasso o magro, se vi sono alberi o no. Abbiate coraggio e portate dei frutti di quel paese. Era il tempo in cui cominciava a maturare l'uva. Amen? Mosè dà un ordine, guarda, è tutto questo che dovete controllare, se la terra è buona, se non è, come sono i frutti, come sono le persone, e loro sono andati. Sono andati in quanti? Sono andati in quanti? 12 uomini. Qual è il due nomi che vi ho detto? Di tenere in mente? Caleb e Giosuè. Amen? Chiesa, dovete partecipare, io vi chiamo, gloria a Dio. Allora loro sono andati e poi quando sono tornati, la Bibbia dice, ancora in Numeri 13, versetto 17, no, questo non abbiamo già letto, 13 dal 23, dice così, giunsero fino alla valle di Escol, dove tagliarono un tralcio con un grappo d'uva che portarono in due con una stanga e presero anche delle melograne e dei fichi. Ok? Mosè aveva detto loro di prendere dei frutti e loro hanno obbedito. Poi, dopo, nel versetto 25, dopo 40 giorni tornarono dell'esplorazione del paese. Quanti giorni sono rimasti lì? 40 anni. Oh, scusate, 40 giorni. Ok? Hanno visto tutto e hanno preso anche il frutto di quella terra per far vedere Mosè e anche tutte le persone, tutti quel popolo di Israele che erano lì ad aspettare. Loro erano nel deserto. Poi riferirono ogni cosa a loro e a tutta la comunità e mostrarono loro il frutto del paese. La Bibbia dice che erano due a portare quel grappolo d'uva. Di quanto grande era? Per dire, la terra era buona. I frutti erano grandi. Vuol dire che la promessa che Dio aveva fatto, che quella terra era una terra prospera, era
vero. Non era vero? Era vero. E adesso entriamo in un punto che stiamo parlando dell'incredulità. Amen? E qui dice così, Numeri 28. No, iniziamo dal 27. Amen? Dice così, fecero il loro racconto e dissero, quei 12 uomini stavano raccontando quello che avevano esplorato in quel paese. E dice, noi arrivammo nel paese dove tu ci mandasti. È davvero un paese dove scorrono il latte e il miele ed eccono alcuni dei suoi frutti. Loro stessi stanno dicendo che la terra è buona, la terra è prospera. E chi aveva fatto la promessa? Dio. Dio. E il versetto 28 c'è una parolina che quella lì cambia tutto. C'è un però. Amen? C'è un però. Sapete quante volte nella nostra vita un però blocca le cose? E un però, un ma, può cambiare tante cose nella nostra vita. Perché se Dio è fedele, se Dio ha fatto vedere tanti segni, se la terra era buona, se c'era una promessa, perché c'è questo però? Ma c'è questo però. E hanno detto, però, nel versetto 28, il popolo che abita il paese è potente. Le città sono fortificate e grandissime. E vi abbiamo visto anche dei figli di Anak, che erano i giganti. Amen. Hanno iniziato a dire, c'è un popolo potente. Fratelli, ma guarda, loro avevano un Dio che aveva aperto il mare. Non dovevano guardare la potenza di quel popolo, non dovevano scoraggiarsi con quello che avevano visto, perché c'era un Dio, c'era questo Dio insieme a loro che ha detto loro di andare a esplorare il paese, era con loro. Allora perché questo però? Perché dire c'è un popolo potente? Hanno iniziato ad avere paura. E continua così. Nel versetto 14, 20, 24. No, quello abbiamo già letto. 28 fino al 33. Però il popolo che abita il paese è potente, le città sono fortificate e grandissime. E vi abbiamo visto dei figli di Anak. Poi il 30 dice così, Caleb calmò il popolo che mormorava contro Mosè e disse, saliamo pure e conquistiamo il paese perché possiamo riuscirci benissimo. Amen? Caleb stava incoraggiando loro. No, saliamo, riusciremo. E continua così, ma gli uomini che vi erano andati con lui dissero, noi non siamo capaci di salire contro questo popolo perché è più forte di noi. Versetto 32. E screditarono, preso i figli di Israele, il paese che avevano esplorato, dicendo, il paese che abbiamo attraversato per esplorare è un paese che divora i suoi abitanti. Tutta la gente che vi abbiamo vista è gente di alta statura. E vi abbiamo visto i giganti, figli di Anak, della razza dei giganti. Di fronte a loro ci pareva di essere cavallette. E tali sembravano a loro. Avete visto? La Bibbia dice che solo 2 di questi uomini che sono andati a esplorare il paese hanno creduto, Giosuè e Caleb. Più avanti parla di Giosuè. Gli altri si sono scoraggiati di fronte alla difficoltà, di fronte a quello che loro hanno visto. Noi stiamo parlando, fratelli, di credere in un Dio che fa ogni cosa.
E quante volte noi cominciamo a guardare le circostanze, a guardare ciò che è naturale e ci dimentichiamo della promessa del Signore. Ci dimentichiamo che veramente noi in tante cose non siamo capaci, ma c'è un Dio potente. C'è un Dio che ha aperto il mare. C'è un Dio che ha fatto uscire l'acqua dalla roccia. C'è un Dio che ha dato un'eredità a quel popolo. Bastava che loro credessero, ma non hanno creduto. Loro non hanno creduto. E poi, cosa succede? Perché in ogni cosa noi abbiamo una ricompensa. Quando noi agiamo in fede, con fede nel Signore, il Signore ci risponde, il Signore ci dà la ricompensa. Nel suo tempo il Signore fa ogni cosa. Ma anche quando uno agisce con incredulità, riceve tutto quel risultato di incredulità che ha avuto. Perché il fatto qui è che Dio non stava parlando con un popolo che non lo conosceva. Dio non stava parlando con un popolo che non aveva mai visto un miracolo, non aveva mai visto la sua azione, la sua protezione, la sua provvigione. No, Dio sta parlando con un popolo che lo conosceva, non soltanto di sentire parlare, ma di vedere i suoi miracoli, i suoi prodigi. Perciò l'ira del Signore si alza contro quel popolo lì. Il Signore si arrabbia contro quel popolo lì. Amen. E quel popolo non riesce poi a entrare nella terra promessa. Qui nel capitolo 14 nel versetto 20, il Signore parla così con quel popolo. Il Signore disse, fate attenzione qua, fratelli, io perdono come tu hai chiesto. Mosè aveva chiesto al Signore di perdonare quel popolo lì, la loro incredulità. Loro, Caleb e Giosuè, hanno strappato i suoi vestiti davanti a Dio come un segno di umiltà, di chiedere perdono, di umiliarsi davanti a Dio. E il Signore risponde così a loro, no, a Mosè. Io perdono come tu mi hai chiesto, però, anche Dio c'è un però. Né? Amen? Anche Dio c'è un però. E a volte noi non pensiamo che Dio c'è un però per noi, ma c'è un però. E Dio parla così, però, come è vero che io vivo, tutta la terra sarà piena della gloria del Signore. Tutti gli uomini che hanno visto, fate attenzione, tutti gli uomini che hanno visto la mia gloria e i miracoli che ho fatto in Egitto e nel deserto, quelli che mi hanno tentato già 10 volte e non hanno ubbidito alla mia voce, certo non vedranno il paese che promise con giuramenti ai loro padri. Nessuno di quelli che mi hanno disprezzato lo vedrà. Amen? Amen, amen, Chiesa? Avete capito? Avete visto, avete compreso il perché loro non hanno entrato nella terra? Perché non hanno ricevuto la promessa? La parola di Dio dice che hanno disprezzato il Signore. Loro avevano già tentato Dio 10 volte, mormorando, lamentandosi. E Dio dice che loro non avrebbero ricevuto la promessa. E poi come loro hanno esplorato per 40 giorni la terra, ogni giorno equivale a un anno che loro hanno passato nel deserto. Anche lì. E Dio sta dicendo, guarda, per 40 giorni avete visto che la mia parola era vera, che la terra era prospera. Avete portato qui il frutto della terra e mi hanno disprezzato. Perciò per 40 anni camminerete nel deserto affinché tutta questa generazione muoia. E allora chi sarebbe eredi della promessa? I loro figli. Amen? Tutto quel popolo non hanno ricevuto l'eranza, l'eredità che Dio aveva promesso. Fratelli, questo è molto serio.
Questo è molto serio. Cosa è serio? L'incredulità. Perché l'incredulità lotta contro la nostra fede. E il problema dell'incredulità anche è che sappiamo cosa Dio può fare. E quando uno ha un sentimento, una postura di incredulità, cosa sta dicendo? Dio non è capace di fare. Dio non può fare. Cosa uno sta facendo quando agisce e pensa e vive una vita di incredulità? Sta limitando Dio a una cosa piccola. E non è vero. Dio è grande, Dio fa dei miracoli. E poi lui continua, nel versetto 23, come abbiamo letto, certo non vedranno il paese che promissi con giuramento ai loro padri. Nessuno di quelli che mi hanno disprezzato lo vedrà. Ma il mio servo Caleb è stato animato da un altro spirito e mi ha seguito pienamente. Perciò io lo farò entrare nel paese nel quale è andato e la sua discendenza lo possederà. Amen? Caleb è stato animato da un altro spirito. Questo spirito qui che la Bibbia sta dicendo è lo spirito umano, non è lo spirito di Dio. Ok? Quel tempo lì lo spirito di Dio non era con tutti su tutti. Quello è successo nella Pentecoste e poi nel Nuovo Testamento. È stato un animo, è una cosa sua. Lui come uomo ha avuto un spirito diverso. È andato contro quello che tutti loro stavano dicendo. Non siamo capaci, siamo visti da loro come delle cavallette. Loro sono giganti, loro sono potenti, non possiamo. E allora lui, no, se Dio viene con noi riusciremo. E quante volte abbiamo bisogno di persone così con noi, vicino a noi. Noi abbiamo bisogno di Giosuè e Caleb insieme a noi, vicino. Mentre tutti stanno dicendo, no, non andrà bene, non succederà, no, non è quello, è passato tanti anni, sono passati tanti giorni, ma guarda, questa promessa non è per te, non è per voi. Allora arriva vicino a te un Giosuè e un Caleb e dice, guarda, andiamo, alziamoci, facciamo qualcosa, Dio è con noi, Dio ci darà la vittoria, Dio può fare ogni cosa. E noi come Chiesa di Cristo, noi dobbiamo essere come loro, come Giosuè e Caleb. Le persone che arrivano, che avvicinano a dei fratelli che sono scoraggiati, che sono stanchi per tutte le tribolazioni che passano. Magari per un'infermità, magari per un bisogno, perché Dio lavora in mezzo alla tribolazione. Lui lavora chi? Noi. Lui lavora il nostro cuore. Lui lavora in noi con delle cose difficili. Perché se tutto fosse buono, tutto fosse una meraviglia, sarebbe facile. Io vi do un esempio. Se io chiedo a Dio pazienza, Dio mi farà passare delle situazioni per farmi controllare il mio ed avere pazienza. Se io chiedo a Dio di aumentare la mia fede, Dio metterà davanti a me situazioni per esercitare la mia fede. Fratelli, se tu chiedi a Dio un miracolo, che sia per una cosa che stai già passando. Perché se tu chiedi a Dio un miracolo senza che non stai passando niente, che sia necessario un miracolo, arriverà una situazione difficile nella tua vita, che non sarà una cosa che tu possa risolvere da te stesso, perché un miracolo è un miracolo, stiamo parlando di qualcosa spirituale. Anche nelle nostre preghiere dobbiamo stare attenti. Perciò che noi possiamo essere Caleb, Giosuè, e così cambiare la nostra mente. Guardate, erano in 12. 10 uomini avevano una mente contraria, incredula, non credevano, anche se avevano visto tutte quelle cose, non hanno creduto. 2 persone soltanto hanno creduto e hanno detto no, riusciamo. Quelle 10, con tutta la sua famiglia, con tutti i suoi parenti, non hanno ricevuto la promessa. Noi abbiamo una responsabilità anche con i nostri figli, anche con la nostra discendenza, perché una decisione che tu prendi oggi non prendi solo per te,
prendi anche per i tuoi figli, no? Come noi oggi siamo qui, i nostri figli sono venuti con noi. Per dire, se non fossimo qui, eravamo ancora in Brasile e loro sarebbero lì in Brasile insieme a noi. Noi abbiamo una responsabilità di decidere per noi e dobbiamo sapere che la nostra decisione non è solo per noi, ma affetta tutti i nostri figli, tutti coloro che sono vicini. E noi dobbiamo essere Caleb e Giosuè. E Dio quest'anno sono sicura che Dio vuole lavorare, vuole aumentare la nostra fede. Dio compirà dei segni, dei miracoli in mezzo a noi. E che tu possa veramente vivere questa vita pensando no, io sono Giosuè, io sono Caleb, io sono forte, io riesco perché Dio è con me. Non è dalle mie forze, ma è la sua forza in me. È la sua forza che opera in me e io posso. Io posso perché Lui può ogni cosa. Amen, Chiesa? Alleluia. Abbiamo capito questa parola? Abbiamo visto che l'incredulità dà i suoi frutti? Però poi Giosuè e Caleb hanno portato quell'altra generazione dentro la terra e loro hanno conquistato la terra che Dio ha promesso a loro. Amen, Chiesa? Vale la pena avere fede. Vale la pena, la Bibbia dice, voglio riportare alla mente ciò che mi fa sperare. Quando a volte ci stiamo scoraggiando, noi dobbiamo pensare nel nostro Dio, chi Lui è e ciò che Lui può fare e cercare prima il suo regno e servirlo e vivere una vita per Lui. Amen, Chiesa? Gloria a Dio. Tu credi che quest'anno sarà un anno di benedizione per te? Io non sto parlando solo di benedizioni materiali, queste sono conseguenza di una vita con Dio, di una vita dedicata al Signore, di una vita di ricerca al Signore, perché Dio è un Dio buono e a Lui piace benedire i Suoi figli. A Lui piace benedire i Suoi figli. Amen, gloria a Dio. Per finire vorrei leggere Ebrei capitolo 3, stiamo già finendo. Ebrei capitolo 3, versetto 7. Dice così: perciò, come dice il Signore, come dice lo Spirito Santo, oggi, che giorno? Se udite la sua voce, non indurite i vostri cuori, come nei giorni della ribellione, sta parlando di quel popolo, come nel giorno della tentazione nel deserto, dove i vostri padri mi hanno tentato, mettendomi alla prova, pur avendo visto le mie opere per 40 anni. Perciò mi disgustai di quella generazione, disse, sono sempre traviati di cuore, non hanno conosciuto le mie vie. Così giurai nella mia ira, non entreranno nel mio riposo. Che vuol dire, non riceveranno la promessa. Poi nel capitolo 4, versetto 11, dice, sforziamoci dunque di entrare in quel riposo, affinché nessuno cada seguendo lo stesso esempio di disobbedienza. Infatti la parola di Dio è vivente ed efficace, più affilata di qualunque spada a doppio taglio, e penetra fino a dividere l'anima dello spirito, le giunture delle midolla. Essa giudica i sentimenti e i pensieri del cuore. Amen? La parola del Signore sta dicendo, sforziamoci per entrare in quel riposo. La fede, noi possiamo pregare al Signore e chiedere a Lui di darci forza, di aumentare la nostra fede. E l'incredulità noi dobbiamo lottare contro. È tutto qui, fratelli, nella nostra mente. Noi dobbiamo capire che è tutto nella nostra mente. Amen.